Uè bella a tutti ragazzi prima di andare a vedere il video voglio ricordarvi il mio codice creator xyuderone grazie mille per il vostro supporto attenzione ogni 14 giorni scade quindi non dimenticatevi di controllare se ce l'avete e ovviamente mandatemi una storia su instagram uno screen quello che volete io vi reposterò ma adesso video vuoi fare andiamo sempre a cascina e per cascina non lo so cosa facendo efe pizza non possiamo andare a spirale con sider in squadra ma ascolti un attimo pizza il per terra glielo mette sempre lei per primo forse mi avvicino a lei che è grande quanto il mio e quello di effetto insieme ho preso a parte che ho visto di effetto e mi sembra abbastanza è infatti ho notato io purtroppo i chili li metto a tutte le parti via tutti sparsi nel giro del mondo e quindi come si dice io ho 60 di pantalone porco diaz ff guarda che pizza è partito è partito come un treno c'è una mamma che fa il cibo ma mi sono accostato adesso non spari ai suoi simili no ehi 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 ff allora pizza allora fesso per favore allora c'era ingranaggi per me no glielo ho dato a pizza ho visto l'intro del nuovo fanno il mouse pro wireless ultralight l'ha chiamato G Pro X mouse super che cazzo possiamo andare? ehi dove vuoi pizza andiamo si ma sta andando da so ehi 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 andiamo? abbiamo comunque la centra di fare del parcheggio ragazzi c'è eff è ti prego killiamo questi dai cosa ? ii voglio guidare eh sei ciao no no ci sono anch'io li killiamo effè dai per favore era meglio che glielo desi ho il accidents ho lo spamone vio F io vinco tutto con lo spamone tenga al slider ho l'ha un'idea un'idea mettiamo le macchine sopra il parcheggio venite Mi raccomando, sui te lo beva, non se lo fichi No, no, effetto, quello non se lo ficca lei Tiro una macchina dentro, boom, venite Andiamo, Pizz Stiamo all'esplodere, per l'amor di Dio Arrivo, per l'amor di Dio Parafessi, dai, c'è un bagazzato Nell'angolo Digigliamo, fa m***are 78, ha morto uno Comunque lei non si era accolto che stava l'altra Un altro qua, stiamo scappando C'è uno, c'è uno spaz qua, raga Non ho detto che sono troppo cattivo con questo pump Figa, distrutti ragazzi, li ho distrutti, li ho distrutti Io non so cosa avete Non so cosa avete fatto voi Io l'ho distrutto, quel primo capitolo Ma ci ho fatto due kill, voi cos'è che state facendo? Leggero, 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 c'è una donna mia Morto il terzo Nice Andiamo, andiamo, andiamo Vai Vai Siamo ragazzi Ha rebuttato Però non è pericoloso È pericoloso, dici? È pericoloso, è pericoloso È pericoloso, è pericoloso È pericoloso Ok per noi danni Guarda, guarda, questo qui è quello senza nulla Mi stanno tutti i colpi Dentro i oxideri li ha white, sono tutti bianchi 116 morto Sono con te, fu Dovete venire via da lì Arrivo, arrivo, pizzo Sono dietro il peso, sopra Da sopra ragazze è pieno Oh, è da me, era da me nelle scale Arrivo, pizzo No, andiamo via di qua, per favore Sì, vediamo, andiamo, Xiu Venite, venite, seguitemi Eh, ragazzi, non ci muoio, ma mi seguono Eh, ma l'ho detto chiaramente, venga da me Lei non è venuto Sono i medici, Xiu Faccia, eserivo i materiali Ah, benessere Qualcuno non scari in più? No, ci stanno tirando l'arco, eh Ci stanno tirando Al massimo le frecce, sì Eh, vabbè Avete delle frecce dell'arco? No, c'ho le frecce della R Accordate che ho dato un po' massiglio con questo Ci vuole che spacco un muro, là Aspetti, guardi, guardi, guardi 5, 5, 5, 5, 5, 5 Questo person... Apri, apri, apri quel muro Ancora 5, 5, 5 Ancora 5, 5, 5 Ancora, ancora un botto di danni Stanno prendendo un botto Madonna, quanti danni Vai, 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 ancora 5, 5, 5, 5, 5 Un botto di danni sto prendendo Basta, basta, basta 5, nessuno, basta, basta Scasellati Minchia, che divertimento Andiamo in zona, andiamo in zona Ma qualcuno gliela mette uno qua dentro Sotto, sotto gente Non mi trai niente Venite via, venite via No, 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 lo sto distruggendo Come veniamo via? Via, via, via Via, via Non fate barcate, per Dio Ok Sto sopra io Ok, salgo Sto quasi sto crankando 9 Sto sempre io e 9 Sto prendendo la spalla Stanno droppando, stanno droppando Sto cagati, bianco, bianco, bianco Sto droppando, stanno droppando Sto cagati, bianco, bianco Sto secondo eye che si ha 35, blu Vai, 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 vai Sto droppando, 33, bianco, 33, blu, droppato Non è solo un one hit Sto là sotto 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5 Col PGR io ne ho ancora 200 Io ne ho ancora un po' di meno 130, però Da davanti, da davanti Sfammatelo, sfammatelo quello Sfammatelo quello Sfammatelo, continui a sfammare Apri quello, apri quello Sfammatelo, sfammatelo Sfammatelo, sfammatelo Bravo, Pits Sfammatelo super kill Sfammatelo, siamo troppo alto Sfammatelo, mi sono rotto il famor Aspetti un ultimo che adesso la saluto Sfammatelo, mi dia un po' di... Sfammatelo Sfammatelo, mi dia un po' di reali forti Reali forti, Sfammatelo Sfammatelo, non ne ho Non ne ho maz C'è uno che sta scappando Di la sinistra in basso Altro l'altro Non è tra i colpi Frecce, F Tenga Ancora 31 Sfammatelo, 3v3 Sono con lei, F La bombati, la bombati Eh ma non voglio lasciare No, sono morto Muori dalla zona Muori dalla zona Sfammatelo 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 Let's go Egli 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 Beh, questa è stata una delle più belle partite Che abbiamo fatto in arena Degli ultimi giorni Assolutamente Ma sì, ma assolutamente Sfammatelo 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 Sfammatelo